Maremma la montagna Buongiorno, buongiorno Salve Il bosco, siamo qua Nel bosco, nella montagna Per andare nel bosco e nella montagna L'attressatura deve essere quella giusta Guarda qua Guarda che io No, no, no Sono vegetariano Ma cosa fa con quel fucile? Spara Vado nel bosco e sparo i funghi Maremma la montagna E allora? Ho fatto anche sport E che sport hai fatto? Il lancio del martello Ah, bello Ero anche bravo, sai Facevo più di 50 metri Ma dopo l'ho lasciato stare E come mai? Il problema era Tirare il martello Centrare il chiodo a 50 metri Maremma la montagna Di una puttana di una montagna Perché il bosco e la montagna Vogliono sempre dirti qualcosa Vogliono sempre dirti qualcosa Il legno Vuol sempre dirti qualcosa L'albero Vuol sempre dirti qualcosa Scusami Per il brutto scherzo Che ti ho fatto Stavolta Credo di aver esagerato Mi perdoni Con affetto La natura Voglio di un mondo Di una maiale Di una montagna Albero Ove Cane Cuesta poi la ptalli perché i giovani credono che sia ancora vent'anni che vivono nei boschi quali sei vent'anni che non vedono più un bosco e una montagna ma remma la montagna, una maiale della montagna signorina, la pira viva i giovani e viva la montagna signorina